Beato te, compadino Fa troppo freddo Beato te, Armaduk Sei forte perchè Puh, puh Artemio, come sei bello No, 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 ma che schifo Pronto? State ascoltando la segreteria telefonica di Severino Cicerchia Severino, sono io, sono arrivato in città Sei contento? Rolenta, rolenta, vai a destra Fermo? No, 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 rolenta e accosti al nostro piede Accelera Uè, ho capito, gli hai toccato il culo, eh Perchè, vedi la mia, è una ditta di asportazione e vendita Vabbè, è un grosso impiego di capitale Il capitale qua, dentro la melonera È lui Penso io, signorina Ma insomma, cosa ho fatto? Lo sai benissimo cos'hai Al ladro, al ladro, al ladro Silenzio, si arrestano A te ti arrestano A te ti arrestano Anche a te ti arrestano Abbiamo rubato insieme Ma non ti vergogna andare in giro a scippare la povera gente? Uè, uè, va qui da centro Che si stia mai a questo di prendermi di petto come un delinquente Vergogna Ho tentato di fare un lavoro onesto Ma non ce l'ho fatta Provaci te, provaci Quanto l'ho pagato il sangue al litro? 40.000 Me ne tolgo a 3 litri Artemio, che stai facendo? Mi stavo pettinando, scusa Scusi? Lei cambierebbe il suo custino con due qualsiasi? Eh sì Com'è venuta? Bene, bene Uè, se senti aria, tira su il finestrino Vorrei farmi la barba Non è un rasoio? C'è quello mio nel cassetto a destra Per un uso corretto del rasoio Divaricare bene le gambe Ho un buon stipendio Ogni due anni uno scatto Come mennea Ma che fai? Non mi ascolti? Sono impegnato nella guida Cosa è successo? Non c'è più acqua Mi poteva ammazzare Io mi voglio ammazzare Artemio, io non sono una che si sposa Dopo quello che c'è stato tra noi Solo per aver dormito con te una notte dovrei impegnarmi per tutta una vita Ma come? Dormivi? Dai, grida forte Viva la Juve Viva la Juve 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 Anche la mia, la mia amica Non è mia la bandiera Non è mia, la mia caccia Non me ne frega niente Andate al diavolo Voi alla vostra città Tu Tutto mi avete rubato Tu La valigia, l'amore Tu La speranza Tu Oh, scusate Scusate, scusate Tu Acqua e olio, tutto a posto? Buongiorno